vostra eccellenza che mi sta in cagnesco per quei quattro scherzucci di dozzina e mica bella per antitedesco perché metto le birbe alla berlina o senta il caso avvenuto di fresco a me che girellando una mattina capito in sant'ambrogio di milano in quello vecchio là fuori di mano me raccompagno il figlio giovinetto ad un di quei capi un po' pericolosi di quel tal Sandro autor d'un romanzetto dove si tratta di promessi sposi i falnesci eccellenza o non l'ha letto intendo il suo cervello lo riposi in tutt'altra faccenda faccendato a questa roba è morto e sotterrato entro e ti trovo un pieno di soldati di quei soldati settentrionali come sarebbe bohemi e croati messi qui nella vigna a far da pali di fatto se ne stavano impalati come sogliono in faccia generali coi baffi di capecchio e con quei musi davanti a dio dritti come fusi mi tenne indietro che piovuto in mezzo di quella marmaglia io non lo nego d'aver provato un senso di riprezzo che lei non prova in grazia dell'impiego sentiva un'afa un alito di lezzo scusi eccellenza mi pare andisego in quella bella casa del signore fin le candele dell'altar maggiore ma in quella che si appresta il sacerdote a consacrar la mistica vivanda di subita dolcezza mi percuote su di verso l'altare un suon di banda dalle trombe di guerra uscì alle note come di voce che si raccomanda una gente che gemma in duri stenti ed è perduti beni si rammenti era un coro del verdi il coro a dio là dei lombardi miseri assetati quello o signore dal tetto natio e tanti petti ascossi e inebriati qui cominciai a non esser più io e come se quei cosi diventati fossero gente della nostra gente entra nel branco involontariamente che voleva eccellenza il pezzo è bello poi nostro e poi il suonato come va e con l'arte di mezzo e col cervello dato all'arte l'ubbì e si buttano là ma c'è stato che fu dentro bel bello io ritornava a star come la sa quando eccoti per farmi un altro tiro da quelle bocche che parean di giro un cantico tedesco lento lento per l'ar sacro a dio mosse le penne era preghiera e mi parea lamento un suono grave flebile solenne qualche sempre nell'anima lo sento e mi stupisco che in quelle cotenne in quei fantocci esotici di legno potesse l'armonia fino a quel segno sentia nell'inno la dolcezza amara dei canti uditi da fanciullo il core che da voce domestica gli impara ce li ripete i giorni del dolore un pensier mesto della madre cara un desiderio di pace e di amore uno sgomento di lontano esilio che mi faceva andare invisibilio e quando tacque mi lasciò pensoso i pensieri più forti e più soavi costor dicea tra me re pauroso degli italici moti e degli slavi strappa l'ortetti e qua senza riposo schiavi li spinge per tenersi schiavi gli spinge di croazia e di boemme come mandre a svernar nelle maremme a dura vita a dura disciplina muti derisi solitari stanno strumenti cechi d'occhiuta rapina che loro non tocca e che forse non sanno e quest'odio che mai non avvicina il popolo lombardo all'alemanno giova a chi regna dividendo e teme popoli avversi affratellati insieme povera gente lontana dai suoi in un paese qui che ne vuol male chissà che in fondo all'anima o poi non mandi a quel paese il principale gioco che l'hanno in tasca come noi qui se non fuggo abbraccio un caporale con la sua brava mazza di nocciolo duro e piantato lì come un piolo